Franco Conzato, direttore di Promex. Parliamo un po' di questo incontro Cuba-Italia. Cuba, un paese che si sta aprendo e che diventa dunque un interlocutore importante anche per gli imprenditori italiani. Beh, direi senz'altro di sì, perché le novità più importanti sono per l'appunto l'apertura da parte degli Stati Uniti del Presidente Obama, che ha dato così questi, diciamo, segnali di assoluta apertura. Quello che è importante per la nostra realtà di Padova è che noi siamo così, abbiamo iniziato un rapporto con Cuba nel 2005, nel 2006, difatti tant'è che oggi sono 10 anni di rapporti, e l'istituzione del Comité Empresarial, che è questo organismo riconosciuto sia da parte del governo cubano che da parte del governo italiano, è lo strumento migliore per poter favorire la cooperazione. Certamente oggi gli scenari che si aprono su Cuba sono assolutamente diversi da quelli pensabili non più tardi di 2 o 3 anni fa, ci sono grandi opportunità, ma come spesso accade quando ci sono grandi opportunità abbiamo anche tanti competitors, quindi noi dobbiamo approfittare di questi 10 anni di storia che Padova ha avuto di sviluppo nei rapporti istituzionali e commerciali con Cuba, in modo tale da poter sostenere la competizione che sicuramente avremo con canadesi, statunitensi, spagnoli e tedeschi. Quali sono i settori più interessati? Ma lì andiamo dal food, dove noi sicuramente possiamo dire qualcosa, e quando intendo il food intendo cooperazione nella produzione del food, ma noi conferendo le tecnologie. Poi esiste un terreno assolutamente interessante di cooperazione che è nel campo delle biotecnologie, nell'alta tecnologia, e poi le energie rinnovabili. Le energie rinnovabili su Cuba sono anche questi un terreno decisamente interessante. Un altro terreno sul quale con Cuba si possono fare, diciamo, ottimi lavori in cooperazione è anche nel settore della medicina, nel settore medico, perché la storia che Cuba ha su questo fronte è sicuramente di grande valore. Ecco, senta, un'ultima cosa, parliamo un po' dei casi magari più significativi. C'è qualche imprenditore che in questi anni ha investito a Cuba e che ha avuto magari anche successo? Ma guardi, lì abbiamo 2 o 3 settori che sono un po' particolari, sono molto diversi tra di loro. Passiamo dal vino, e per vino intendo anche produttori della nostra zona che sono riusciti a inserire nelle catene alberghiere il loro prodotto, e questo attraverso un'azione in partenariato con la controparte cubana. Poi ad esempio nel settore agricolo, per quanto riguarda l'aspetto, diciamo, dei contenitori, dei silos per i cereali, anche lì c'è stata fatta una grossa fornitura che ad esempio in questo caso ha vinto la concorrenza brasiliana, e su questo, diciamo, ad esempio su tutte queste tecnologie decisamente si possono sviluppare assolutamente dei ottimi vantaggi. Poi ce n'è una ad esempio che hanno fatto un esperimento per il contenimento del consumo energetico negli alberghi con delle chiavi automatizzate che consentivano che quando uno esce staccare l'aria condizionata, le luci e quant'altro. Anche questo sono, diciamo, dei primi segnali di assoluta, diciamo, opportunità che possiamo avere con l'isola.